Boson Tatiana Morare forte sulla zulce Rosso no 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 no... Vedo la madob suttan spluto il Pag.. sarà come si muove evidente rianna ma non è rianna ma non è rianna ma non è troppo tempo l'ometro dentro non sborda Tu che controlli tutto sembri la dogana Tu mi odi perché forse ti sto sopra Ok, sono gay Io sono arrivato E non l'avevi programmato E non l'avevi cagato E non l'avevi scomato E non l'avevi smado E non l'avevi sbutato E non l'avevi programmato Penso io smai fao Sto bevendo altra porra Napoli o Chicago Lo dice il mio equipaggio Con Milano Sono un figlio di puttana Cazzi di strada che non sbordano La cado E non è un figlio di fondo E non è un figlio diкладino Cazzi di strada che non era Grazie a tutti.